I pezzi di merda sono morti, cazzo, morti! E strappo quella lingua del cazzo! Non troveranno più neanche le unghie! Ho messo una buona parola per voi col signor Cavar. Per tutti e due, cazzo. E secondo te non... Scappa tu, cazzo! E tu sei curioso, cosa è che cazzo? Ti ha usato una pistola vera? Sono solo un vecchio! Non ti sopplico! Sì! A tutte le unità, inseguimento annullato. Abbandonate le ricerche e tornate in pattuglia. Ripeto, abbandonare le ricerche e tornare in pattuglia. Ti ammazzo, stronzo. Se si fa sul serio! Sono un altro! Abbiamo perso un altro! Cassandra mi ha detto di farmi sentire. Mi farebbe comodo un po' d'aiuto con i telefoni. Dammi solo un secondo. Ci siete? La linea è caduta. Benvenuto sulla terra, Strauss. So good! So good! So good! I got a U